Musica Il gol di Froccari sotto la Cumba Nord E andiamo Lazio! E andiamo Lazio! Sotto la Cumba Nord Avanti Lazio! Avanti Lazio! Froccari! Hernanes il profeta cosa ha fatto ragazzi? Gioco di gambe! Gioco di gambe! Gioco di gambe! Di Hernanes il profeta E poi Froccari Ha scaricato sotto l'incrocio dei magli Un gol meraviglioso! Che gol ragazzi! Che gol! Andiamo! 1-1 Che gol ragazzi! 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 Che gol ragazzi!